serate, eventi, amicizie. friulilanotte.net. Digita, clicca. friulilanotte.net. Potrai trovare le foto degli eventi in regione, il calendario delle feste, concerti e spettacoli, conoscere nuovi amici. friulilanotte.net. Entra nella community. Ben ritrovati cari visitatori di friulilanotte.net, un nuovo appuntamento con i consigli per gli eventi del fine settimana della nostra regione Friuli Venezia Giulia. Partiamo con domenica 30 marzo 2014, in questo speciale appuntamento anche in video, oltre a tutti gli eventi che potete trovare nel nostro portale, divisi per categoria ed anche per provincia. Partiamo subito con la provincia di Pordenone, andiamo a Porcia perché per i più sportivi, gli appassionati della marcia, vi è l'evento attraverso le risorgive. Quindi domenica 30 marzo 2014 l'associazione dilettantistica dei marciatori appunto di Porcia Pordenone organizza la 38esima attraverso le risorgive. La partenza è prevista alle ore 8:30 fino alle 9:30 dall'area festeggiamenti agosto Purlielese. Chilometri percorsi saranno 3, 6, 11 e 21. I percorsi ameni, pianeggianti su strade di campagna misto, percorso di 3 km non presenta barriere. Un contributo di partecipazione senza riconoscimento. Questo contributo sarà pari a 2,50 euro per i tesserati FIASP e invece 3 euro per i non tesserati. Proseguiamo, spostiamoci nella provincia di Udine, andiamo ad Aquileia ancora con una marcia per i più appassionati sportivi tra voi, sempre domenica appunto 30 marzo, da Piazza Patriarcato, 18esima edizione della manifestazione podistica promossa dall'ADO FVG, sezione di Aquileia. I chilometri percorsi anche qui 6, 12 e 21 con suggestivi itinerari che si snodano lungo il cuore archeologico e rurale della cittadina romana della Bassa Friulana. La partenza prevista dalle ore 9 alle ore 10. Ora invece a Fogliano la Sagreta della Fortaia, una piccola festa, una piccola sagra ma davvero caratteristica e anche da un punto di vista culinario invitante. Infatti domenica presso il tendone delle feste a Fogliano di Re di Puglia a partire dalle ore 11 fino alle 21, quindi fino a sera, viene organizzata dalla locale Proloco la Sagreta della Fortaia. Verrà proposta una selezione di frittate con tradizioni e prodotti internazionali, ma soprattutto con la tradizione. Non mancherà l'enoteca con i migliori vini sfusi nostrani, mieli, oli del territorio, allietati anche dalla musica popolare. Maggiori informazioni ovviamente sempre all'interno di friulilanotte.net nel nostro portale. Proseguiamo invece ora con la UNESCO City Marathon, quella di Cividale del Friuli, quindi sempre provincia di Udine. Siamo alla seconda edizione della UNESCO City Marathon, la maratona internazionale sulla distanza di 42 km che si disputerà appunto sempre domenica 2014 30 marzo. La manifestazione sarà caratterizzata dalla partenza che è fissata ad Aquileia con l'arrivo a Cividale del Friuli. Aquileia, Palmanova, queste saranno alcune delle tappe e quindi maratona da percorrere attraverso 2 siti del patrimonio universale dell'UNESCO ed un terzo che è candidato a farne parte. I metri che separano Cividale da Aquileia sono esattamente 42.195 passando per la città di Palmanova. La City Marathon dell'UNESCO non è solo una maratona, si potrà partecipare anche alla staffetta Cividale Palmanova di 22,600 km e Palmanova Aquileia 16,500 km. I podisti solitari potranno invece partecipare alla Luglia Augusta di 16 km o ancora cimentarsi nella disciplina del Nordic Walking con un percorso da Palmanova fino ad Aquileia. Ancora proseguiamo, andiamo invece ora a Gemona del Friuli, rimaniamo in provincia di Udine. Assaggi di primavera e mercatino degli hobbisti pasquale. Questo è un altro evento per domenica 30 marzo, in attesa quindi della Santa Pasqua. La rinnovata e panoramica Piazza del Ferro, nel cuore del centro storico della cittadina, diventa lo scenario ideale per una domenica di primavera animata da un mercatino degli hobbisti pasquale e della terza edizione del mercato enogastronomico Assaggi di primavera, con prodotti tipici regionali Friuli Venezia Giulia e anche del locale territorio, organizzato dal comitato Borgate del centro storico. È possibile avere maggiori informazioni oltre che al nostro portale anche su www.gemonaturismo.it. Proseguiamo, andiamo invece all'Off Label a Udine perché vi si parla di un'opera unica, infatti si parla di Riccardo Medeghin e Daniele D'Agaro. Domenica 30 marzo qui
un evento serale, quindi stiamo parlando delle ore 21. Teatro Lo Studio in via Fabio di Maniago numero 15 nella città di Udine, con Riccardo Meneghini e la partecipazione anche di Luca Zampar, musica dal vivo di Daniele Dagaro, un incontro tra musica e danza all'insegna dell'improvvisazione. Meneghini, che era già danzatore di Caroline Carson, e Dagaro, un jazzista, pensate, di fama internazionale, mettono insieme i loro linguaggi alla ricerca di un'opera unica. Andiamo e torniamo nella provincia di Gorizia, un altro importante evento per domenica 30 marzo, qui se volete potrete partecipare, si tratta di nutrizione vibrazionale. Allora, nutrizione vibrazionale che cos'è? È tutto ciò che dobbiamo sapere per vivere felici e in salute. Questo è l'obiettivo dell'importante evento che viene proposto a Gorizia. Scopriremo che l'essere umano non si nutre quindi solo di cibo, motivo per la cui maggior parte dei regimi alimentari e delle diete risultano fallimentari nel lungo periodo. Comprenderemo quali sono invece le vibrazioni, così definiscono gli organizzatori mettendo tra virgolette questa parola, e come possono influire sulla nostra salute, ma anche sull'umore, sulla vitalità, forza, attenzione, consapevolezza, lucidità mentale e molti altri aspetti. Potremo così scegliere l'alimentazione, lo stile di vita più adatto a noi per raggiungere l'equilibrio di corpo, mente e spirito, il nostro più alto stato di benessere. Quindi evento consigliatissimo, sempre per la domenica 30, nutrizione vibrazionale a Gorizia. Maggiori informazioni nella categoria ovviamente provincia di Gorizia nel nostro sito. Manifestazioni in villa invece, spostiamoci a Villa Manin, festa dei Narcisi. Siamo arrivati con la tradizionale festa dei Narcisi a Villa Manin anche per quest'anno 2014 nel parco di Villa Manin a Passariano. Domenica sempre 30 marzo si terrà la manifestazione Festa dei Narcisi, cogliendo l'occasione della fioritura dei primi fiori di primavera. Vi invitiamo a partecipare se non siete mai stati a questo evento. Porte aperte all'usato per tutti gli hobbisti, per quanti sono interessati ai mercatini, ovviamente agli oggetti dell'usato. Andiamo a parlare invece di questo evento ad Aprilia Marittima, quindi alle porte di Lignano Sabbiadoro. Quindi Aprilia Marittima, provincia sempre di Udine, festeggia l'arrivo della primavera con una nuova edizione delle porte aperte all'usato nel weekend del 22 e quindi anche di questo domenica 30 marzo. I 2 weekend di festa interamente dedicati alla barca d'occasione, l'ingresso sarà libero. Salute alle erbe, un nuovo edizione, un nuovo appuntamento anche per quest'anno 2014 a Udine. Saluti alle erbe, si parla di erbe aromatiche, officinali, spontanee e i loro prodotti derivati. La manifestazione si svolgerà nell'ultimo weekend di marzo, quindi domenica 30, in piazza Matteotti a Udine. Sarà dedicata alle erbe aromatiche, officinali, alle erbe spontanee e quelle che crescono nel territorio. Questo evento sarà organizzato tra Veneto a Tavola in collaborazione con l'Associazione regionale dei produttori di erbe del Friuli Venezia Giulia e con il patrocinio del comune di Udine, oltre al ricco mercatino dedicato alle erbe aromatiche, come detto poco fa, e anche ai prodotti derivanti come possono essere creme, saponi, oli essenziali, tisane infusi, miele, formaggi eccetera. Si susseguiranno incontri tematici, laboratori aperti al pubblico per bambini e anche per adulti. La manifestazione ha lo scopo di far conoscere ed apprezzare sempre più le erbe aromatiche officinali spontanee che tanto interesse stanno riscuotendo anche nell'ambito gastronomico. La fattiva e qualificata collaborazione dell'Associazione regionale dei produttori delle erbe del Friuli Venezia Giulia presso appunto questa città di Udine consente il coinvolgimento di tutti gli appassionati al mondo delle erbe attraverso la mostra fotografica presso il museo etnografico, che se volete potrete anche fare visita, e una serie anche di incontri divulgativi che verranno nello stesso luogo con esperti e produttori locali. Andiamo invece alla prima, una delle prime fiere sagre della stagione è quella di Percoto, la fiera di San Giuseppe. Trovate anche una spot dedicato su Friuli La Notte nel banner nella parte alta di tutte le nostre pagine del portale. Cliccando in quel banner sopra alle pagine entrerete direttamente nel programma di questa festa. Quindi facciamo solo un accenno dicendovi che la fiera di San Giuseppe si tratta della 64esima edizione, si svolge a Pavia di Udine, si svolge dal 21 fino appunto a domenica, ultimo giorno e chiusura della manifestazione. Vi saranno specialità gastronomiche, chioschi, mostre, musica, concerti, piatti tipici della Carinzia, tornei di briscola, cavalli e carrozze. Quindi vi invitiamo a partecipare se non vi siete mai recati. Ancora
Un appuntamento invece è quello importante che si tiene a Trieste per quanto riguarda concerti, spettacoli, teatro, a Cercasi Cenerentola. Quindi Politeama Rossetti ospita questo importante evento fino anche compreso la giornata di domenica 30 nella sala assicurazioni generali del Politeama Rossetti di Trieste, un'opera di Saverio Marconi e Stefano Dorazio, la regia di Saverio Marconi e Marco Lacomelli, con Paolo Ruffini, Manuel Frattini e un cast in via di definizione. A Gradisca di Sonzo invece spostiamoci, andiamo in provincia di Gorizia, il meeting dei borghi più belli d'Italia, un altro evento che Friuli La Notte vi vuole consigliare dal 28 al 30, quindi ultima giornata oggi domenica per fare visita, si terrà a Gradisca il meeting dei borghi più belli d'Italia. Attualmente sono 202 i borghi che si possono vantare di questo titolo, ne fanno parte oltre che Gradisca di Sonzo anche altri borghi del Friuli Venezia Giulia. Vi ricordiamo ad esempio borghi molto belli come quello di Cordovado, quello di Cauiano di Trevignano Dinese, Fagagna, Treppo e anche Valvasone. Bene, per il momento è tutto con gli eventi di domenica 30 marzo, vi ricordo che questi erano solamente i principali che vi sproniamo a fare visita affinché possiate contribuire alle manifestazioni che vengono organizzate nella nostra splendida regione Friuli Venezia Giulia e sono sempre tante. Vi rimando per tutti gli altri eventi ovviamente alle categorie, al menu, quindi fare visita al nostro sito www.friulilanotte.net. Sappiate che i nostri eventi sono divisi per categoria, queste categorie caratterizzano e rappresentano le varie province di Udine, Pordenone, Gorizia e Trieste. Quindi mi raccomando, se volete essere aggiornati continuate a seguirci, noi invece ci ritroviamo nel prossimo appuntamento. Date, eventi, amicizie. friulilanotte.net. Digita, clicca. friulilanotte.net. Potrai trovare le foto degli eventi in regione, il calendario delle feste, concerti e spettacoli, conoscere nuovi amici. friulilanotte.net. friulilanotte.net. Entra nella community.